È la campana della vecchia chiesa di Longarone, portata via dalle furie delle acque prima che potesse lanciare i rintocchi del pericolo imminente. Campana che è diventata uno dei simboli di quella tragedia accaduta 55 anni fa alle 22:39 del 9 ottobre 1963. Distrutta anch'essa dalla valanga di acqua e fango precipitata dalla diga del Vajont, è stata ostinatamente ricostruita con tutti i suoi frammenti come simbolo della vita che nonostante tutto è continuata. Vite spezzate e vite sopravvissute che non dimenticano. Pensavo che fosse un temporale all'inizio, si batteva le imposte e io mi sono salvato in camera, su in alto. E c'è chi a distanza di più di mezzo secolo non ha ancora il coraggio di raccontare. Ricordo tutto, però non mi piace ricordare perché è una cosa talmente personale, talmente intima e è una esperienza che non mi piace raccontare, non l'ho raccontata neanche ai miei figli. E gli attimi di quel disastro nel corpo e nell'anima di questa gente sono raccontati da questi oggetti, in quel luogo del ricordo che è l'entrata del cimitero di Fortogna, dove riposano i resti dei 1910 morti causati dall'avidità dell'uomo. Dobbiamo cercare di far capire che il Vajont deve insegnare qualcosa, invece sembra che non insegni proprio nulla. E il Ponte Morandi, che un attimino io ho voluto mettere, diciamo così, in raffronto al Vajont, è un altro Vajont. È un simbolo dell'incapacità e della non volontà di verificare, di controllare, di gestire la cosa pubblica nella maniera in cui deve essere gestita. E ieri sera protagonisti diretti e indiretti non sono mancati alla veglia di preghiera, che continuerà negli anni e nei racconti di chi c'era, perché chi ci sarà non possa dimenticare. Il Vajont deve insegnare tante cose, deve insegnare soprattutto che la natura è più forte del desiderio umano di fare quello che vuole e che comanda lei e non gli uomini. Era un paese che si è trasformato in un disastro.